farmi uscire e trovare un bel piatto di ricci da mangiare con la focaccia di mamma. Quando tutto questo sarà finito, non vedo l'ora di rincontrare i miei amici e di berci una birra insieme. Di andare ad abbracciare i miei nonni, che mi mancano tantissimo, e di andare al mare. Di andare in bicicletta da Torino a Milano. Di fare un viaggio coast to coast della Puglia, tipo Basilicata coast to coast. When all this will be over, I will check on internet to see flight ticket like this. My boyfriend can come over in my city, and after I will go straight away to the sea. Quando tutto sarà finito, torneremo alla normalità e saremo così contenti che non ci sembrerà la normalità. E di conseguenza daremo molte meno cose per scontate. E sarà bellissimo stare tutti insieme. Quando tutto finirà, sarà ancora più bello guardarci negli occhi, abbracciarci e baciarci. Non lo daremo più per scontato. Il mio grande desiderio è andare a mangiare del buon pesce in riva al mare con i miei amici più cari. Quando finisce tutto ciò sarebbe bello organizzare una festa in modo tale da divertirci così tanto, da ricordarci di questi momenti chiusi in casa e pensare cazzo ce l'abbiamo fatta dopo 4-5 mesi. E la seconda cosa ideale sarebbe fumarsi una canna in riva al mare. Quando finisce tutto, niente, sarà la cosa più bella, ritornare alle vecchie abitudini, ritornare agli amori, alle amicizie, alla vita. When all of this is over, I think I'd go to the beach and go swim with my mates all the fucking time, and then I go to pubs at night where I drink an unnecessary amount of alcohol and get absolutely retarded. It will be a Friday. I will wake up at 8 a.m. I will play football for 8 hours straight. Come back, take a shower, then go out right again, get drunk and stay out with my friends until 4 a.m. or 5 a.m. until the sun goes up again. And redo that again for at least 5 days straight. Dai nonni, che non li vedo da un mese, da mandare per forza. Da mattina a Monopoli, per forza, anche lì non la vedo da più di un mese. Vorrei fosse già estate per farmi un bel tuffo al mare. Voglio andare in terra alla Lanza a mangiare polpo crudo e a bere il pelo di sudato. Uscirò di casa nudo e farò buttare a mia madre tutti i pigiami perché mi sono rotto il cazzo di indossarli. Mi prometto a me stesso che uscirò di casa senza telefono per godermi appieno la vita. Perché questa vita non è. Quando tutto sarà finito, andrò a trovare i miei amici, li abbraccerò, ci faremo delle belle serate assieme. E poi voglio andare a trovare la nonna che sta sola da troppo tempo. E sì, mi goderò la vita quando tutto sarà finito. Quando finisce tutto, sarà bello vedere i nostri bambini uscire e andare ai parchi e non vederli più segregati in casa dietro le finestre a chiederti di uscire, e quando finalmente dormiranno tranquilli tutta la notte. Quando tutto questo finisce, correrò al mare, mi siederò sulla spiaggia, il vento sulla pelle avrà una sensazione di libertà. Quando finisce tutto, voglio viaggiare, visitare posti nuovi che non ho mai visto, perché questa esperienza mi ha fatto capire che viaggiare è un privilegio e non bisogna darlo per scontato. Ovviamente mi auguro di tornare a fare ciò che ho sempre fatto, che mi sembrava banale scontato, e che invece in questo momento è diventato utopistico. Quando finisce tutto, mi faccio la complana a Remola San Vito, con i finestrini abbassati, Carino Gaetano di sottofondo. Quando tutto finirà, tutto ricomincerà.
ricominceremo a vivere quella normalità ormai anormale, quando la tecnologia ci sembrerà obsoleta, paragonata alla bellezza che quotidianamente ci circonda. Quando paradossalmente stanchi di fissare uno schermo, fisseremo un paesaggio, l'orizzonte, il vuoto. Strapperemo le pagine di libri che ci siamo divorati per accendere un fuoco per una grigliata con gli amici. Sarà cambiato tutto quello che ci circonda, saremo cambiati noi. Nulla sarà più lo stesso se non gli affetti. Chiederemo più volte «Come stai?», questa volta in maniera profonda, ascoltando davvero la risposta. Considereremo in maniera essenziale tutto quello che prima reputavamo superficiale, e molta gente cambierà idea sulle persone, sul mondo, sulle cose, perché solo gli stupidi non cambiano mai idea.